Fino a oggi si è creduto che l'unica pecora strana all'interno del candido gregge fosse la pecora nera. Bestiola ribelle, unica eccezione all'agire comune delle sue tante sorelle. In realtà, tanto tempo fa, oltre alla pecora nera, si distinguevano per carattere non comune ben 7 altri animali belanti. La pecora rossa, la pecora verde, la pecora gialla, la pecora lilla, la pecora grigia, la pecora azzurra. Macchie colorate nell'ampia coperta di candida lana distesa sui prati, che oltre al colore si distinguevano per ostinazione, coraggio, spensieratezza, arguzia, vanità, pigrizia, saggezza. La nera, la rossa, la verde, la gialla, la lilla, la grigia, l'azzurra. Ma qualcosa non torna. Si è detto finora che di pecore strane ce ne fossero 8, ma di colori nel gregge se ne contano 7. E allora, quale pecora stramba s'è persa? Tanto tempo fa, oltre alle pecore bianche, ce n'erano 7 un po' strane, più una stranissima. Questa si distingueva per lo sguardo curioso e lievemente beffardo, ma dove la sua singolarità appariva eclatante era il colore del manto, un bianco perfetto, come le sue più comuni sorelle del gregge. Eccola qui, l'ottava pecora stramba, una pecora bianca diversa dal gregge, pur non sembrandolo affatto. Oggi, dopo che la neve ha imbiancato le valli centinaia di volte, solo la lana della pecora nera ha resistito alla pioggia e al sole, ma delle restanti pecore strane qualcosa è rimasto: una pecora bianca in mezzo alle altre. Per comprendere ora questo racconto, occorre guardare a un gregge e al mondo con molta attenzione.